molti mari e fiumi attraverserò, dentro la tua terra mi ritroverò. A 7 anni di distanza dall'esordio di Via Castellana Bandiera, Emma Dante torna in concorso al Lido con le sorelle Macaluso, tratto dall'omonima pièce teatrale della regista e drammaturga palermitana, vincitrice di importanti riconoscimenti. Sei bellissima. Meravigliosa creatura, sei sola al mondo. Un film interamente al femminile, su 5 sorelle tra i 9 e i 18 anni, cresciute da sole in un appartamento all'ultimo piano di una palazzina alla periferia di Palermo, una casa che mostra nel corso degli anni i segni decadenti del tempo che passa, ma che resta comunque per le ragazzine divenute donne e poi anziane il luogo della memoria condivisa, lo spazio nel quale, nonostante tutto, sentirsi una famiglia. Perché questa scena? Dopo mangiato ve lo dico. Luce dei miei occhi brilla su di me. Dove sei andata e mi ha lasciato un chiumo? Io mi sono sposata, ho fatto un figlio. Tu te ne sei fottuta. L'infanzia, l'età adulta e la vecchiaia sono infatti i 3 stadi della vita che Emma Dante non si limita a riportare sullo schermo in ordine meramente cronologico, facendo invece travasare l'uno nell'altro i diversi tempi dell'esistenza. Hai finito! Meravigliosa creatura. Sono questi i momenti del film in cui l'affetto che lega le 5 sorelle riesce ad emergere con tonalità emotive limpide, con gli accenti spensierati della giovinezza, tramutati ma non cancellati nei dolorosi rimpianti della maturità, da gesti condivisi, ripetuti, ostinati. E se la cifra prettamente registica delle sorelle Macaluso non sempre risulta efficace, con una colonna sonora persin troppo evocativa e un finale ripreso più volte ma già ben percepibile nei suoi esiti fin dalla prima apparizione, la gestione degli spazi interni, invece, laddove la dimensione teatrale del progetto trova la sua naturale collocazione scenica, risulta più convincente, con lo sbiadirsi dei mobili, lo scurirsi delle pareti e l'appassire dell'età ad avanzare insieme senza però intaccarne i legami profondi, trattenendo fra quelle mura i ricordi di chi è andato via, di chi si è perso e di chi è rimasto al suo posto. Meraviglioso.